Avanti, vieni, ho detto ! Finalmente il mok guarda, a bocca sembra un pisoare. Io la mattina, se non prendo il caffè, sei presa a vista, madama Ida ? Ma donna cammela già si piazzò sul ciono, genzalone. Ci debbo dire qualche cosa. Svegliare il can che dorme, ma se domanda, ma diciamo ben che c'è gente, insomma, non rompesse presa le palle. Ma cos'ho qua ? Ma lei è un coseno, ma ci son quasi sia io questo qua. Ma vai, vai ! Ma sei un propenservale, sto spione ! Chiudi bene la porta, sema !